Tu vieni e vai dentro le rene mie Togli archi e fanno il bralo E ci vedo già di calà sulle piste da sci Questo amore splendido Eravamo quattro amici al bar Adesso arriva lui Di una donna e di un amico in banca Destinato a qualcosa in più di una donna C'è il tentativo proprio di dire Vabbè, a me piacciono gli uomini Poi rimangono in due E' anche romantica Mi garba le donne Però quello che fa Jean Paul Belmondo Quando fa così Ecco, quello mi garba parecchio In assoluto, la cosa più erotica che esiste E' come dicono Ja, le svedesi Cioè Leggo a porta vuota, erotiche canzoni Sei in una sala, hai buio E ti cantano robe erotiche Now listen to the melody Maybe it come from me And I can sing like Parinelli I think it's great to see Some people say that the great That's a great day Let's go to the melody That's a great day Grazie a tutti